Oh, fanculo! Mi hanno seguita. Li porterò lontano da qui. Ti verrò a prendere. Ehi, l'ho presa! Senti da quel cazzo! Senti da quel fottuto cazzo! Che diavolo vogliono da qui? Sta scappando. Che diavolo vogliono? Da questa parte! Ehi, l'ho presa! Cavallo, spara il cavallo! Oh, cazzo! No! Oh, merda! Ok. È caduta da qualche parte sulla collina. Però non la vedo. Vai, corre verso i cavalli! Non è lui a decidere. James mi ha detto che è la tipa dell'università. Sai quanti dei nostri sono stati ammazzati laggiù? Merda! Non sapevo che fosse... Fanculo a debita, allora. Non voglio correre rischi. Voglio farla di liberare. Dò un'occhiata qui a qui. Dò un'occhiata qui a qui. Ok. Dove vado? Dove sono venuti? Tu! Controllati di là! No! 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 Eh? Vediamo all'esterno! Vediamo all'esterno! Vediamo all'esterno! Vediamo all'esterno! Vediamo all'esterno! Circondiamola! Non c'est un espace! Ma che ne hai per questo? No, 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 no. Grazie a tutti. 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 Ok. Questa affare mi blocca. Ci siamo. Cavolo. È la via del ritorno. Resisti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Pezzo. Pezzo. Pezzo di merda. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Bastardo. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Come si è. a tutti. Grazie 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 a tutti. Pezzo di merda. Pezzo di merda. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Dov'è finita quella stronza? Grazie. Ecco l'uscita. Rilassati! Ti sto salvando la vita! Ecco. Ecco fatto. Ecco.